batti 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 che il mio famelico cuore batte solo per te le mie parole sono lente ma volente o inolente una dolente nota la incontra qualcosa che vi dole tornerà a battere come la lingua sul dente l'attore l'attrice e dirgli insieme ti sei divertita hai stretto le chiappe e ti sei buttata hai morso il freno ma non ti sei frenato hai rotto il ghiaccio ma non ti sei squagliata hai generato calore elevato l'umore solleticato la pancia soffiato sotto i piedi sudati io sono una regina di cuore vorrei giocare con l'asso a scopone chissà se è davvero quel sette bello che dice quella mattaricca di denario non sia a giudicare da come si dimena un quattro di spade aperto a dismisura signora oddio a collasso signora oddio a collasso signora e beh dai non è poi così basso una doccia d'acqua dolce per levarvi il sale una strofa lelenosa per strapparvi fuori un nigno siete dei cani cani che si mordono la coda lasciate il pezzo ma dite la strofa rivelate cosa vi turba e allora allora avrete detto qualcosa wow wow hanno paura del vostro sardorico vigno io no per me ridete pure su questa bella faccia io volevo solo farvi divertire si combatte si suda ci si sbatte per mettere a fuoco un concerto magari con un lungolinea dritto all'angoletto o con uno smash che finisce in piccionaia ma vedete la palla sono nato e cresciuto in friuli eh perché ci sei rimasto una terra splendida ma con la palla vive un rapporto particolare come tutti la calma la quiete la semplicità della natura urballe volevo una compagnia volevo un autore un regista un teatro un testo un successo e cosa sente ciao là quando sporco e polveroso esce dalla miniera e per la prima volta vede la luna? a me l'indosso assordito allattato da una luma come Tarzan troverai la tua Jane mai come ora sento che ho la vita nelle mie mani la forza del palcoscenico il palcoscenico Grazie a tutti.